E si è rinnovato nella frazione terranovese di Campo Gialli il successo di Calici di Stelle, vero festival delle tipicità nostrane del buon vino nella notte di San Lorenzo. Stavolta uno degli eventi più attesi dell'estate si è celebrato nella sua data naturale, il 10 agosto, la notte di San Lorenzo dedicata secondo tradizione alle stelle cadenti. E in una serata memorabile assieme alle meteore ha brillato anche uno dei borghi più suggestivi del territorio di Terranuovo a Bracciolini, Campo Gialli. Ai piedi del Pratomagno e vicino all'antico tracciato etrusco e romano della Sette Ponti, il paese pavesato a festa ha accolto subito dopo il tramonto circa 2000 persone provenienti dall'intero Valdarno ma anche dai capoluoghi di provincia e regione. Molti i turisti in questo periodo ospitati nelle strutture ricettive della zona. Grandi e piccini si sono armati di piatti e bicchieri per degustare lungo le stradine le piazzette del centro storico le tipicità della nostra cucina preparate dai produttori e ristoratori del comprensorio. Antipasti, salumi, formaggi, prelibati assaggi di pesce, apprezzati tortelli di cinta senese sono stati particolarmente graditi dai 2000 presenti. Come le 100 etichette di vini proposte dai sommelier dell'Ais, una vera festa animata dai musicisti della Chaketra Street Band e di Strano Baccano. Tra una degustazione e l'altra, grazie al gruppo Astrofili del Valdarno, è stato anche possibile escrutare il cielo alla ricerca di un segnale di buon auspicio nella notte dei desideri.